Allora dov'è? Chi? È un tale Edward Hughes Deve! È quello laggiù Ho letto le tue poesie Come ti chiami? Sylvia Plunk Non lo faresti se sapessi Cosa? Cosa c'è lì sotto? Accidenti, sto dentro! Lo ami davvero? Tantissimo Allora mi piace Non le farò del male Sì, è questo che teme Il signor Hughes è in casa? Chi è lei? Chi? Che fini hai fatto? Che cosa è successo? Sono stata seduta per dodici ore ad aspettarti Ma santa c'è, avevo un appuntamento! Spuggiardo! Quando pensi di tornare? Non lo so Mi sveglio sempre tra le tre e le quattro, nell'ora più buia Lo so che non deve essere facile per te Quello che cerco è l'oscurità L'oscurità E il silenzio Allora cosa fai se la tua vita È un vero disastro E non fa altro che peggiorare Che cosa vuoi, Silvia? Volevo rivederti L'estate L'autunno E questo freddo inverno Si dissolveranno appena compariranno le prime foglie Come se non fosse mai successo niente E allora tutto ci sembrerà solamente un brutto sogno E allora tutto ci sembrerà L'estate